La nostra storia cominciò alla festa di un film prodotto dalla Cats & Fox. Finalmente si può brindare! E la tua festa che... Io avevo in custodia Jacqueline, la figlia del produttore. Dai, brindiamo, andiamo alla Fabbro! Fu da questo incontro che nacque la nostra bizzarra amicizia. Questo è Joe. Oh, bischio, tu mi hai fatto male. Allora cambia mestiere. Oh, ma cosa sei, scemo? Io a quello glielo do. È alla mia portata. Dal sud si spostò a Roma per inseguire il suo sogno di attore. Vieni che ti porto a sedere. No, se riesci è meglio non mi siedo, altrimenti non mi rialzo più. Provai tante volte a fargli capire che il suo talento a Roma era sprecato. Voglio finire il match. Alle spalle, ce l'hai alle spalle! Lui, testardo come un mulo, mi diceva: il vento mi piega ma non mi spezza, caro Peppe. Non l'avrebbe spezzato neanche un uragano. Ma senza le conoscenze giuste, era molto dura. Oh, Uti! Le massaie rurali di Frosinone! Ai soldati impegnati nella dura battaglia tra le nevi nemiche, vinceremo! Appunto, intanto noi ci pigliamo la Grecia e l'Egitto, così alla fine della guerra i tedeschi saranno padroni di mezza Europa e noi di mezza Africa, più il Mediterraneo. Oh, ma che credite? Tu c'è tuo cugione Hitler? No, anzi, hai visto che capoccia che c'ha? Non sono inglesi, sono tutti nevoli! Chi sono cinesi? Nei! Indiani, sudafricani, sudanesi, australiani, tutti nivori, gente e merda. Gli australiani sono bianchi. Sì, ma tu scionzi lo stesso. Prima o poi vedrai che si accorgeranno di me, caro Peppe. Di lui si accorgevano. Peccato che le scelte seguissero ben altre logiche. I am what you will never be again. One of a kind. I am your fear, your hate, your doom. I am the hunter. Questo invece è Pino. La signora ha detto di non lasciare testimoni, eh? Le sue vere origini, come il suo lavoro, non si sono mai capite. Tu c'hai proprio il cervello deformato. Quel cazzo di lavoro di merda che fai? Per chi lavori, eh, pezzo di merda? Di che cazzo stai parlando? Dillo se c'è il coraggio. Che ti danno in cambio? Soldi, droga? Stick? Di che minchia stai parlando? Sei fottuto il cervello? Sei merda! Pezzo di merda! Diceva che da piccolo voleva fare il ginecologo. Ed eccovi a me, Giuseppe Di Sano, per gli amici Peppe. Poco da dire, faccio il guardaspalle, ma non per scelta. Guardate che i 200.000 sono per venirvi incontro. La roba nostra ti sei fregato, eh? Joe e Pino mi hanno sempre visto come un duro, capace di tutto. Ti volevi avere più fissa, eh? Che ne cazzo ti grida a dire chi fa? L'unica cosa che non riesco a capire... Venite a campare, cornuto. E perché non ti hanno ammazzato? Eravamo tre bravi ragazzi. Joe e Pino affittarono una casa assieme. Tutto andava bene, finché Pino non ne combinò una delle sue. Siete sicura? Vi ricordate la festa della Cats & Fox? Jacqueline, la figlia del produttore? Pino l'aveva messa incinta. Il padre della ragazza gli aveva fatto una proposta che non poteva rifiutare. E sarebbe toccato a me portarla a termine. Ma per fortuna non è andata così. Grazie a Pino, dopo un provino non truccato, Joe ebbe la parte da protagonista nel film Tre bravi ragazzi, vincitore di diversi premi cinematografici.
Oggi io lavoro per Pino, che continua a non fare un cazzo, mentre Joe, ricercatissimo, non ha mai dimenticato i suoi amici. A proposito, per il fine settimana, spesso, ci troviamo a fare baldoria nella casa affittata da Joe e da Pino, per non dimenticare le origini. Not a lot. I've been an angel all year since a baby, and hurry down the chimney tonight. Santa cutie, there's one thing I really do need: the deed to a place.